benvenuti a questo appuntamento curi megavote la rubrica storico culturale del gruppo cava storia e patrocinata dal comune di gava di riedevi in questa nuova puntata vi proponiamo una poesia edita sul periodico medelliano il pungolo nel mese di gennaio del 1968 i versi sono scritti da gustavo marano ed intitolati corpo di cava iniziamo subito questo piccola questa piccola descrizione con con il dirvi che all'interno di questo componimento è presente un vero e proprio ritornello i versi raccontano delle emozioni vissuti da una coppia che si ritrova in gita girovagando tra i boschi e villaggi della cittadina godendo della frescura degli alberi ad un certo punto i due innamorati decidono di regarsi al corpo di cava e una volta giunti lì e al sentire del rindoccare delle campane lontane del mezzogiorno decidono di regarsi al ristorante lo scapolatello a rimbrancarsi termina da questa piccola descrizione vi lasciamo la interpretazione da parte di rosalva vitale buona visione in solitudine tra il verde placido è bello vivere accanto a te vogliamo scendere lassù mia brava corpo di cava ci ma se vuoi vivere giorni sereni a cava dei tirreni amore vieni in gita andremo per boschi e villaggi vagando in rumitaggi quando poi a mezzodì le campane suoneranno dalle chiese lontane al ristorante lo scapolatello andremo a rinfrancarci amore bello se vuoi vivere giorni sereni a cava dei tirreni amore vieni a te voglio continuare Grazie a tutti.